Buongiorno, pace di Gesù. Andiamo a leggere Atti degli Apostoli 7, la seconda parte, la parte 2. Stefano predicava la parola di Dio. Stefano ha creduto in Gesù Cristo, un uomo. Lui era un ebreo, ma era pieno dello Spirito Santo perché ha creduto in Gesù Cristo. E Stefano predicava la parola di Dio. E quelli religiosi di Gerusalemme andava a vedere Stefano predicare, ma a loro non piacevano, perché Stefano era un cristiano e lui stava predicando la Torah, il Vecchio Testamento. Ma aquele popolo ali de Jerusalém, e religiosi, não piacevano a Stefano, perché questo Stefano era credente in Gesù Cristo. Andiamo a leggere. Que Deus venha com nós, que possamos capire. Essendo stato, comincia 21, Atti 7, 21. Essendo stato esposto, lo raccolse la figlia del faraone e lo allevò come figlio. Qui si parla di Mosè. Stefano predicava e parlava di Mosè quando è nato. C'è la prima parte, questa è la seconda. È grande questo capitolo. Essendo stato esposto, parla qui di Mosè, lo raccolse la figlia del faraone e lo allevò come figlio. Così Mosè venne istruito in tutta la sapienza degli egiziani e era potente nelle parole e nelle opere. Mosè era un uomo. Stiamo parlando di Stefano, ma ora di Mosè. Mosè era un uomo pieno di conoscenza, sapienza, dice che era potente nelle parole e nelle opere. Mosè aveva buone qualità, virtudi. Quando stava per compiere i 40 anni, gli venne l'idea di far visita ai suoi fratelli, i figli di Israele, gli ebrei, che abitava nell'Egitto, ma non negli stessi paesi di Faraò, non quegli stessi paesi di Mosè. Mosè abitava nella casa del re dell'Egitto, del faraone. E
è andato in quell'altro paese a visitare gli ebrei, i vostri parenti. E quando Mosè è andato a fare visita agli ebrei, ha successo una cosa, che a volta tu pensa che sta aiutando e le persone non piacciono. Ma le persone non piacciono quello che tu fai. Ha successo questo con Mosè. Questa è un po' aria fresca, un po' aria fresca, ma andiamo a leggere. E vedendone un trattato, uno trattato ingiustamente, ne prese le difese e vendicò l'oppresso, uccidendo gli egiziani. Quelli egiziani, giusto? Quelli egiziano, faceva del male ai israeliti. E Mosè è andato a difendere un israelita. Ma credo che senza voglia Mosè uccidere quelli egiziani. E qui disse: e vedendo uno trattato ingiustamente, ne prese le difese e vendicò l'oppresso, uccidendo gli egiziani. Ele pensava che i suoi connazionali, ossia quelli israeliti, avrebbero capito che Dio dava loro salvezza per mezzo suo, ma essi non compreso. Mosè è andato a aiutare e loro non hanno accettato. Ricorda che Gesù è venuto per aiutare, ma il suo popolo non hanno accettato. Non sia triste perché le persone non ci accettano e non accettano anche i tuoi aiuti. Se tu vuoi aiutare qualcuno e quella persona non accetta il tuo aiuto, lascia stare. Prega Dio. Qui disse che Mosè pensava che i suoi connazionali avrebbero capito che Dio dava loro salvezza per mezzo suo, ma essi non compressero. Ci sono delle persone che non compressero quello che tu fai. Non comprendi. Il giorno dopo si presentò in mezzo a loro. È ritornato lì. Un giorno dopo apresentou-se in mezzo a loro mentre stavano litigando e si adoperò per metterli di accordo dicendo: siete fratelli, perché vi insultate l'uno all'altro? Allora Mosè ritorna lì
e voleva mettere l'ordine lì perché litigava un ebreo con un altro ebreo, stava litigando e Mosè è andato da loro e ha detto così: siete fratelli, perché vi insultate l'uno all'altro? Però quelli israeliti non gli hanno piaciuto che Mosè ha parlato quello. E qui dice: ma quelli che maltrattava il vicino lo respinse dicendo: chi ti ha nominato capo e giudice sopra di noi? A volte Dio invia una soluzione, una salvezza, un aiuto e l'altro è ignorante e non accetta. E cosa possiamo fare? Ci sono delle persone così. Quelli israeliti credevano in Dio Padre, ma litigavano, erano ignoranti. Anche oggi ci sono molti cristiani ignoranti e non accettano neanche il tuo aiuto. Ma non essere triste, perché questo è successo anche con Mosè, con Gesù. Gesù è stato peggiore ancora con Gesù. Andiamo a leggere. Vuoi forse uccidermi come hai ucciso ieri gli egiziani? Mosè non lo so perché ha successo quello, forse senza voglia, ma è morto un egiziano, quello che faceva del male agli ebrei. E Mosè ha pensato che gli ebrei era contento con Mosè. Ah, Mosè ora è il nostro parente, lui è il nostro parente, anche lui è un israelita, ora lui viene a aiutarci. No, non è questo che gli ebrei hanno fatto. Gli ebrei hanno parlato a Mosè: vuoi uccidermi anche come ha fatto con quelli egiziani? Non hanno voluto aiuto di Mosè. E cosa Mosè ha fatto? È fuggito. Fuggì via Mosè. A queste parole e andò a abitare nella terra di Midian, dove ebbe 2 figli. Questo perché possiamo pensare, la storia completa di Mosè, la storia completa di Mosè sta nel libro di Genesi. Genesi, Esodo, lì sta la storia completa. Ma qui pensiamo un po', 40 anni prima Dio invia aiuto agli ebrei israeliti nell'Egitto, ma loro non hanno accettato. E Mosè fuggì. Dopo 40 anni che Mosè era in Midian, dopo 40 anni, Mosè ha lasciato tutto indietro. Ha lasciato la ricchezza di Faraone, ha lasciato i parenti, quelli israeliti come lui, ha lasciato tutto è andato via, perché quel popolo non li capisce.
E dopo 40 anni, qui si dice, Atti 7, 30, versetto 30, passati 40 anni, gli apparve nel deserto del Monte Sinai un angelo immerso alla fiamma di un roveto ardente. Ci sono delle persone che soffrono perché non accettano l'aiuto di Dio. Dio ti invia una persona per aiutare, ma non accettano. Allora rimane a soffrire. Quel popolo è stato in sofferenza più 40 anni perché non hanno accettato l'aiuto di Mosè. E qui dice così: Mosè rimase stupito di questa visione e mentre si avvicinava per vedere meglio, si udì la voce del Signore. Un albero che era un angelo e aveva anche fuoco, ma era un angelo in quell'albero. Dio appare di molti modi diversi. Non sia una persona religiosa che dice: se Dio non venire se Dio non viene così io non accetto. Non sia ignorante. Dio viene della forma che lei vuole. È andato da Mosè una piccola albore che bruciava, ma era un angelo lì. Amen, gloria a Dio. Dio viene nel modo che a lui sceglie. E Dio ha detto: io sono il Dio dei tuoi padri, il Dio di Abramo, di Isacco, di Giacobbe. Esterefatto, Mosè non osava guardare. Mosè neanche guardava quell'albero lì, si dice un roveto ardente. Mosè neanche guardava quel roveto ardente. Mosè mai ha visto un roveto ardere in fuoco e parlare. Mai. Ci sono delle cose che mai tu hai visto. E le persone dicono: no, questo non è da Dio. Pensa, Mosè mai aveva visto una cosa simile, ma era Dio. Era Dio che parlava. A volte Dio ti parla di una forma, di un modo che tu non conosci, che tu non aspetta. Non sia ignorante. Accetta quello che Dio ci porta. Parla con Dio, ascolta Dio. Allora il Signore gli dice: togliti dai piedi il calzare, perché il luogo in cui stai è terra santa.
ho visto l'afflizione del mio popolo in Egitto, ho udito il loro gemito e sono sceso a liberarli. E ora vieni che ti mando in Egitto. 40 anni Mosè in quella terra di Midian, perché gli israeliti non hanno creduto a Mosè, non hanno accettato Mosè, e ora Mosè deve ritornare. Perché Dio voleva usare Mosè. Dopo 40 anni, quel popolo doveva uscire dall'Egitto, ma prima non ha accettato Mosè. Poi Mosè va lì altra volta, ma questa volta in obbedienza a Dio eterno, al Dio di Abramo. Questi Mosè che avevano rinnegato, dicendo: chi ti ha nominato capo e giudice? Proprio lui, Dio aveva mandato per essere capo e liberatore, parlando per mezzo dell'angelo che gli era apparso nel roveto. Stefano aveva tutto questo di testa, parlava di testa, non aveva Bibbia. Lui parlava perché conosceva nella mente tutta la storia di Mosè e del popolo israelita. E qui dice che ele li fece uscire, compiendo miracoli e prodigi nella terra di Egitto, nel mare Rosso e nel deserto per 40 anni. È una storia meravigliosa questa di Mosè, ma anche di Stefano, perché è Stefano che predica. E Stefano ora è un cristiano, crede in Gesù Cristo. E Stefano predicava per quegli altri popoli israeliti lì. Stefano stava predicando. E qui disse così: e egli è che Mosè è quel Mosè che dice ai figli di Israele: Dio vi farà sorgere un profeta tra i vostri fratelli, al pari di me. È perché Gesù è al pari di Mosè, perché anche Gesù, quando Mosè è nato, il faraone voleva uccidere tutti i bambini. Quando Gesù è nato, il re Erode è dato l'ordine, è mandato a uccidere tutti i bambini. Mosè è andato a essere creato nella casa di Faraone. E Gesù, Maria e Giuseppe è andato dall'Egitto con Gesù bambino. E poi non hanno accettato Mosè, gli israeliti, e poi non hanno accettato Gesù. Ma Mosè ha detto: viene un altro, e questi altri devi udire. Ok?
Egli è colui che mentre erano radunati nel deserto fu mediatore tra l'angelo che gli parlava sul monte Sinai. Il nostro Padre, egli ricevette parole di vita da trasmettere a noi. Stefano parlava di Mosè, ma che era simile a Gesù Cristo. E Stefano rimane a parlare, continua a parlare, ma i nostri padri non vollero, non vollero Mosè, allora non voleva anche Gesù Cristo. Ma i nostri padri non vollero dargli ascolto, e respinsero e si volsero in cor loro verso l'Egitto. Molti di quegli israeliti hanno ritornato dall'Egitto. Non voleva la salvezza, non voleva, loro preferiscono essere schiavo. Ci sono molte persone in questi giorni che sono schiavi del peccato, del sesso, della droga, dell'alcol. Molte persone sono schiavi e non viene da Gesù per essere libero. Abbia pietà di noi, Signore. Dicendo Aarone fa per noi una divinità che ci vada innanzi, perché a questo Mosè che ci conduce fuori dall'Egitto non sappiamo cosa sia accaduto. Fa una divinità. I popoli israeliani c'è la divinità. Il presidente degli Stati Uniti è la divinità di loro. Ma non è il presidente degli Stati Uniti che salva loro, è Gesù Cristo. Lì quegli israeliti hanno fatto un vitello. Una divinità. Dicono che era una divinità. Dicono che era una divinità. Un vitello. Perché fu forse il Dio di loro. Oggi la divinità degli israeliti è il presidente degli Stati Uniti, ma non è lui che salva il popolo israeliano, che salva è Gesù Cristo. In quei giorni fabbricarono un vitello e offrirono sacrifici all'idolo e si allegrarono per l'opera della loro mani. È così fino oggi. Fino oggi gli israeliani c'è l'idolo e questo idolo di quest'epoca è il presidente degli Stati Uniti. Ma solo Gesù Cristo che ritorna. Amen, gloria a Dio. Guarda che Mosè è ritornato. Solo Gesù Cristo che ritorna, che può salvare gli israeliti. Vi lascio qui alla prossima. Alleluia, gloria a Dio per questa parola.
di riflessioni della parola di Dio sulla vita di Mosè, la vita di Stefano e anche Gesù Cristo, il Salvatore dei gentili e anche di Israele. Pace alla prossima. Pace, pace.